Stefanino, tocca a te e andano a giocare Ma dov'è Stefano? Stefano Ma che è questo umore? Stefanino, tocca le ciabattate La qua qua, la qua, la canduccia, corta, corta Che vuoi? Che stai facendo? Devi giocare a Best Fiend Sto giocando già Come stai giocando? Stefanino Stefanino, vieni C'hai la challenge Vuole che giochi tu? Ha detto che lui la fa dopo Vieni, si allena di nascosto perché non vuole perdere Guardatelo Almeno i ciabattati non piacciono Ho preparato le mollette Le che? Le mollette? No, no, no Non si chiude, c'è la ciabatta Grande ciabatta Vai ciabatta, vai È la nostra alleata Aiuto Vieni a giocare a Best Fiend Nooo Bene ragazzi, qua è Stefani e bentornati a questo nuovo video sul mio canale Come avrete visto dal video di Anima Abbiamo sfidato i tre fratellini a giocare a Best Fiend E dopo tocca anche a te Sì invece Che in buona parola è un gioco dove insieme a dei demoni amici dobbiamo sconfiggere i demoni amici E se non ci si riesce dovrebbero esserci delle penitenze Con mollette in faccia Ma avevamo detto la ciabatta Tieni anche la ciabatta Oppure se vuoi facciamo la ciabatta Con la molletta No, fa male Fa male Se volete provare a giocare con i vostri amici A sfidarli Anche creando delle sfide divertenti Potete magari farci vedere su Instagram Scaricate e trovate il link per scaricarlo Il gioco ma sotto Dalla descrizione è gratuito Quindi potete farlo in un secondo Ma cosa state facendo ragazzi? Mi stai facendo? Mi sto preparando Per renderti la persona più sexy Della Firenze Fashion Week Che inizia questa settimana Ma che penitenza è attaccare le mollette ai capelli Io pensavo qua Allora ma benissimo Ma poi ti riattacchiamo anche là Non ti preoccupare Ma cosa? Va bene allora quindi devo fare tre livelli Se non riesco a completarlo Ti becchi le mollette in faccia 2 Tanto ce la faccia Tasha pensa di essere più Bravi Ti insegnare ma sono io il più breve Ahia mi sono fatto male Io vado eh Devo sconfiggere solo 6 golem Solo 6 golem Solo Ah Ho tutti i pezzi Ho 15 mosse Invece che 23 No scusa ma le bombe cosa? No è la prima volta che con le bombe ragazzi Vabbè ma c'è tutte le foglie verdi Cosa vuoi? Esplosione Boom Con il demone verde così facciamo un danno Esattamente Mi ha insegnato bene Guarda l'associaggio Non ci si do Se ma ti mancano solo 12 mosse Ehmè Allora facciamo così 16 L'hai ucciso Ma hai spiegato una mossa? E beh adesso muore però E quello dopo prendrà un po' di danno No No Ah la bumbia ha preso danno Lui è morto me ne mancano due in otto mosse 8 eh? Che strano Quest'altro Non la smetti con stotto Porca Ah ma penso che tu hai la pelle molto lunga Ma non ho perso il livello Si ma tu parli già troppo parli gioca Mi fa male Quello deve fare Quello deve fare Quello deve fare Mi hai avuto un'idea Perché se faccio così Come fai? Faccio esplodere la bomba No No Oddio Oddio E' esploso tutto Mamma mia Via le mollette me lo merito E' esploso tutto il livello E' visto? Ho fatto detonare il livello Mi hai fatto farlo esplodere? Sei pazzo? Si spacchi il vetro Me l'attacco io Per solidarietà Una per una Due per una Scusa Come hai fatto? Mi hai salto tutto Mi metto i baffi Mi secondo me ce li ho io Io la faccio il trick AIA Ma fa malissimo Fa un trick Tu sei pazzo qui Poi ce la malissimo sul naso Fatto sta Che è andata bene Mi danno anche tre chiave Ma le davano anche a me Lo fa lo sborone Oddio Il nuovo Miro Si il nuovo da amore amico Il Brito E' una mosca nervosa Bricio Bricio Molto bene Andiamo subito a vedere cosa fa La potenziamo immediatamente Perché il viola Quella che va con i funghi Facciamola diventare potente Come i suoi fratelli Dimmi qui Dai Non vale Tu lo hai fatto No Hai scioppato Hai così Non bevi le palle a me Mosca è la riscossa Penitenza morale Cosa da mettere sul naso Che fa male No dalle Io voglio farvi vedere Come fa male Come fa sul collo lui Ti prego Mettiamo tutte sul collo A male Guarda il collo Guarda il collo Allora se vuoi Guardate il collo Come fa Aio Una tagliola per topi C'è la ruota della fortuna Gira la ruota Allora l'obiettivo C'hanno messo di raccogliere Tre diamanti E la cassa Pure devo spaccare la cassa Come nel tuo video Vabbè Sì Sopra la cassa No E sotto il diamante Dai Che peccato Che peccato Non l'ho fatto un po' Tanto erano anche i blu I viola potenziati Io non ce l'avevo la mosca Non va bene Dobbiamo di più Non comprare le scatole Che peccato Forse nel mio video N'avremo anche uno in più Che peccato Staccami la mano Stacco il mouse Cos'hai combinato Non posso giocare col monitor spento Schiacciamo il caso Non riusci neanche a fare niente Non ci provo Sì se prendi qualcosa da voi Il video lo vediamo Stai vedendo abbastanza Vabbè li accendiamo No secondo me c'è la sua Ma ho due mosse in meno No magari te lo fate anche belle Che ne sai Siete dei fratelli cattini Mi fate giocare con tu Hai giocato con calma Cosa? Con calma? Nessuno ne ha dato fastidio Ma anche tu se giocano con calma Io devo prendere tre diamanti Dove sono se ce n'è solo uno? Sono sotto i tronchi Eh ti compaiono dopo Sono sotto i tronchi Scusa è come ci arrivo? Sotto il tronco il diamante si nasconde È un famoso ritornello Della Di Perugia Di Perugia Sì Prima giù anche quello Ci siamo Dammi il diamante No non farglielo fare Non farglielo fare No Oddio di nuovo No Rush No Quante verdi ne hai Aspetta Scopriamo cosa fa Ah è come il giallo Mi manca un diamante Se trovo un diamante ho vinto Perché ragazzi Un diamante È per sempre Due livelli Su tutti No Basta tirare le mollette In barba a papà Che sta alle maldive Surry Hai rotto una molletta Hai rotto la molletta Beh mo è colpa mia Sei tu che hai gli infici delle finestre Troppo duri Dammi la tua faccia È illegale in sette paesi diversi Surry Cosa hai il ballo del granchio Vado del granchio Aio Ma morite tutti Cos'è un tono spiaggiato Mi manca l'ultimo Adio Vai avanti con il livello Andiamo andiamo Adio Ha trovato un nuovo vino Sì Sì Sbawi Basta Sbawi Chi è il cielo dell'acqua Ciao Aui Cresci un po' anche tu Basta Non sciopare Basta E io come faccio A sciopare dopo Mi tocca spenderci i soldi No Sto andando C'è un fiede della fortuna Hai colpito il computer Genio del male Rotola Sta già rotolando Cos'è quello Mi ha preso la stellina Jackpot Come c'è Jackpot Basta Basta Livello 16 Se vinco anche questa È andata Con 4 mostri C'è da uccidere 8 8 mostri Scusate ma scusa Se io vinco questa Surry poi fa la penitenza Ora ne ho 4 Voglio vedere come faccio a perdere Guarda C'è Stiwi C'è anche 8 mostri Temper e Rino Quaggiù Mi manca il rosso però Chissà che sarà il rosso No un'altra bomba Se mi prendo la bomba sarebbe assurdo Ma non posso andare di qua Ci sono i bastoncini Vai Enfo No ma questo è difficile 8 in 22 mosse Aspetta No è impossibile È impossibile Aspetta aspetta Non mi sento proprio bene Cosa vorrebbe dire scusa Che hai Io ho fame Senti dopo l'odore della carne Della nonna Io ho fame Maggi dopo No accompagnami Ci ho fame adesso Vabbè Ti ho portato un piattino A me Ti ho fame Ti ho fame Aspetta qua Guardi là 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 Fisso Non è staccato Io Mi attaccato Sono intrando Quante mosse hai fatto Una cosa 13 Che portarti avanti Guardi Ma con solo 6 Mobula Scrivai Riti Riti Con te Ma che la facciamo La sfida sul suo canale Ti dico io E ogni volta Che non riuscire Anderavanti A mangiare la soia Salsa di soia No mi ricordo Ti piaceva Dal video Mi hai fatto un po' di tempo gocce gocce se sei veramente forte che la fai in di più mosse ma come faccio dai guarda c'è i pomodori e tutti i pomodori si ho i pomodori e c'ho tutti i demoni tranne quello rosso quindi sono praticamente inutile ma no guarda fenomenale fidati fidagli al rosa che la macchina oddio mi sto riprendendo ma non c'è un po' di torta anima no sono più che sicuro che la torta non ci fosse mancato un fungo 7 in 4 in 7 mosse ma se ti hai preso la bomba hai due volte su tre scommetto 10 ore che prendi la bomba dai secondo me a caso la trovi la bomba sarai in uno a casa oddio no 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 non la posso fare non la posso fare il giallo non posso farla non è giù non la può fare fai il viola dai non quelli già fai sulla sopra oddio tripla bomba ne manca uno manca uno uno in una mossa e non ce l'ho ma forza poca vita forza poca vita eh chi lo sa oddio cos'è questo qua forza poca vita guarda guarda là tutti i tunnel oddio oddio ragazzi ce la faccio il verde il verde sicuro no guarda che ti fa la proiezione del quanto danno fai eh anche il verde ce la fai no non hai vinto no si 540 di 485 ce l'abbiamo fatta cioè ce l'ho fatta e ora tocca a te surri nonostante mi hai fatto fregare con le morti io sono contento lo stesso ho mangiato la carne l'abbiamo mangiato tu adesso ti mangi la salsa di soia al stomaco vuoto sei pazzo muoio manca te basta ragazzi 30.000 mi piace surri si mangia la salsa di soia ogni volta che non riesce ad andare avanti nel gioco noi speriamo di se piace tutto se avete stato pollice all'insù condividete io ringrazio surri alla partecipazione se volete scaricare il gioco lo trovate in descrizione basta lanciare cose non mangi sui non c'è la nostra prossima video qua da sempre tutti gli altri è tutto buon gruppa buonu quando torna papà dalle Maldive ma non lo so è con la sua nuova madre la sua nuova madre